Ben ritrovati amici, e se ci avete appena scoperti, benvenuti! Siamo Ale e Max e vi raccontiamo le nostre avventure in giro per il mondo a bordo della nostra barca a vela Y2K. Nell'episodio precedente, dopo una vera e propria odissea, finalmente ripariamo il generatore e siamo liberi di proseguire la nostra avventura. Devo andare a farci un gelato adesso. Stasera si stappa. Stasera si stappa un'altra volta. Fammi vedere. Ma che figata. Avventura che ci porta a lasciare le Figi dopo quasi 3 anni e a volgere la prua di nuovo verso ovest, verso la Nuova Caledonia. Buon divertimento cari amici e noi ci risentiamo nel prossimo video. Alla prossima! Sul nostro canale YouTube. Ciao a tutti amici, ciao! CPT, hai visto i colori? Spettacolo. Guardate che rosa arancio. Guardate queste nuvole, che meraviglia. Spettacolare. Stupendo ragazzi, stupendo, veramente bello un tramonto così, questi tramonti pazzeschi che ci offrono le Figi, ma chissà se li vedremo ancora in altri posti, chi può dirlo? Dov'è il cazzillo da me? I don't find it. Hang on, we can take the beer away. Yeah, so you blow here, I blow here, eh? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Max. Happy birthday to you. Like they sing in Basket Cove. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, Max. Happy long life to And you. please read the instructions. Okay. Okay, for the next year. Parla di qualcosa. Oggi è una bellissima giornata, stiamo bene, siamo qua perché sennò saremo da un'altra parte, è tutto a posto. Dai. Cretino. I say we are here one. Quanto sei vecchio? 57, it works better in English than Italian. 57, sembra vecchio. Più vecchia qua The sono io. numbers of my... Stiamo andando a far dogana, questa è Danarao, o Denerao, non ho ben capito ancora come si scrive, come si dice. Danarao e Denerao. No, c'è una vita libera qua. Facciamo lo sbarco di Normandia. Situazione marinara questa sconosciuta. Il CPT si lamenta, sempre si lamenta. La monnezza c'è sempre, Noi andiamo a terra, la monnezza c'è sempre. Adesso bisogna capire dove buttarla. Lì. Là. Ma che roba? Una roba piccolina. Ci sta? Questa è la Custom and Immigration dove stiamo facendo dogana, seduti insieme agli altri ad aspettare. Ok,
Siamo ufficialmente fuori dalle Figi, nel senso che abbiamo fatto la clearance. Adesso è il tempo di sistemare la barca, prepariamo un po' di cime, sistemiamo le cose che si ribaltano e un paio d'ore siamo pronti e partiamo. Bisogna tirare sul dinghy, che la rottura di palla è quella, fissarlo, però in un paio d'ore ce la caviamo di solito. Ci dispiace lasciare le Figi perché sono un posto splendido, ma sa da fa purtroppo, e vedremo ragazzi. Sì, un po' ci dispiace, siamo molto dispiaciuti, tristi. Un sacco di barche stanno uscendo, anche sto catamarano sta andando via. C'è anche da spegnere la luce di fonda, se no stanotte me ne accorgo. Voilà. Ok. Prima caffettino. Cosa dici, CPT? Prima caffè. Tutto contento che ieri abbiamo trovato le capsule di caffè qui a Danarao. Hai detto niente. E adesso abbiamo un po' più di caffè, Per una diciamo. settimana di viaggio ne ho prese 60. Vabbè, adesso dobbiamo mettere a posto la barca e prepararci a navigare, ecco. Che chissà se ci dimentichiamo qualcosa, che tanto tempo Lascia che la non GoPro navighiamo qua che più. riprendiamo. Stiamo preparando la barca per la partenza. Le ultime cose nella nostra grab bag. Il VHF carico. L'InReach di emergenza, nel caso in cui non ci fosse, dovessimo salire sulla zattera per avere comunicazioni, e i nostri documenti e i documenti della barca. La grab bag, lo ricordo, è dove c'è dentro un po' tutte le ultime cose da prendere prima di saltare sulla zattera o quando viene recuperato. Questa è la nostra sacca. Adesso facciamo un po' di pulizia qua e preparo le cime per la ritenuta della randa, perché saremo molto spesso poppa lasco e la randa mi piace che sia ritenuta da una parte. Non credo faremo poppa piena con il tangone, quindi quelle cime eventualmente le metto se serve in navigazione. Questa qui azzurra che vedete è la ritenuta di sinistra della randa. Il moschettone si attacca a quella cima lì, sulla parte posteriore del poma, completamente aperto, rimane così, e la cima la porto sul winch e la cazzo. Questa è la nostra ritenuta. Adesso la monto dall'altra parte. Due minuti di pausa e poi andiamo. Siamo partiti da qualche minuto, abbiamo lasciato l'ancoraggio,
Abbiamo tirato su Randa e siamo in movimento a motore vela fino alla Pass, e poi da lì il vento dovrebbe completamente, qua abbiamo Brezza che arriva da nord-ovest, esattamente dove dobbiamo andare noi, ma poi fuori dalla Pass dovrebbe arrivare il vento predominante, che è l'Aliseo da sud-est, e quindi non avremo problemi ad andare a vela a quel punto, quindi preferisco andare velocemente in là senza fare bordi qua e perdere tempo. Sembra una bellissima giornata, cioè è una bellissima giornata perché sembra. Ho visto tutti i vostri commenti sul nostro breve reel di ieri sera, e grazie mille a tutti, seguiteci. Volevo dire una cosa, il meteo è buono. Perché uno di voi ci ha detto che noi chiamiamo sempre la meteo che è femminile, anche se è corretto. Ho visto sull'Accademia della Crusca che il meteo è meglio, nel senso che è più utilizzato, ci sono entrambi giusti, ma il meteo è meglio, quindi ci forzeremo a dire il meteo. Ciao! Ci stiamo approcciando alla Pass, qua il vento è cambiato completamente, viene da sud, sta girando piano piano a sud-est, ma è decisamente aumentato, e qua è fatto così purtroppo. Adesso più ci allontaneremo dalle Figi più il vento diminuirà. Al momento indubbiamente siamo ancora di bolina, quello che volevamo evitare, ma comunque andremo qua fuori e sicuramente sarà diverso, perché comunque tanto poggio e saremo in un'andatura diversa. È il tempo di uscire dalla Pass, insomma. Stiamo lasciando la Pass con le standing waves quasi finite qua. Guarda che roba, cosa crea una Pass quando c'è un po' di vento forte contrario all'onda. Incredibile. Incredibile davvero. Guardate che roba. Qua davanti sta passando. Pazzesco. Davvero pazzesco. Guardate. Davvero incredibile. Ok, siamo fuori dalla Pass. Adesso stiamo andando un pochino più a nord, tra poco apriamo, adesso devo decidere se aprire Genova a Trinchetta, sto aspettando un attimo a vedere che il vento giri un po' più a sud-est. Il problema è che ci si è rotto lo strumento del vento, non segna più, zero. Sopra vedo che segna, cioè sopra sembra che giri, ma qui non c'è più niente. È successo quando abbiamo preso delle botte clamorose durante l'uscita. Non è tanto la morbosità di sapere quanto vento c'è, ma soprattutto è usare il pilota a vento, che noi lo usiamo tantissimo. Abbiamo i ricambi, ma bisogna salire in testa d'albero, ovviamente non si può fare in mezzo al mare, ci mancherebbe altro. E vabbè, potrebbe essere anche questo strumento qua, questo ce l'ho di ricambio, però posso aprirlo quando c'è un po' meno mare. Adesso decidiamo cosa fare. Comunque intanto andiamo e si sistemerà da solo? Boh. Siamo in navigazione da un'oretta circa, c'è molto più mare, molto più vento di quello che ci aspettavamo, e stiamo facendo rotta nord-ovest al posto dell'ovest che dovremmo fare, anzi a ovest-sud-ovest dovremmo fare rotta 260, stiamo facendo rotta 300 perché stiamo seguendo il mare, perché c'è un'onda della Madonna, guarda, e andiamo forte ma nella direzione sbagliata. Il vento dalle previsioni dovrebbe diminuire, in realtà non ci doveva essere così tanto, soprattutto non ci deve essere né tanto mare né tanto vento, ma vabbè, non so dirvi quanto ce n'è, stimiamo 20-22 nodi, perché come dicevo prima si è rotto lo strumento del vento e vabbè, si tira avanti così. Aggiornamento più tardi.
Buongiorno, buongiorno, buongiorno. È la mattina di mercoledì e abbiamo passato una notte un po' movimentata perché il mare si è calmato un pochino, ma solo a tratti, poi è ripreso, poi smetteva, anche il vento prima andava, poi veniva. Adesso stimo un vento di circa 15-17 nodi da sud-est, stimo perché come sapete il nostro indicatore del vento si è rotto. Mare, insomma, ci sarà 1,5 metri, 1,8 metri di onda, con un periodo contato di circa 8-9 secondi, quindi diciamo che non è terribile perché è abbastanza lunga, abbastanza. Viaggiamo bene, stiamo facendo 6 nodi e 5, 7 nodi e 2 di media e abbiamo tutto il Genoa aperto e una mano a randa, siamo all'Asco. Spero di essere un filo più veloce, ma dovrei tangonare, ma senza pilota automatico con il vento non riesco a tenere la farfalla, perché il pilota mi dà una mano a gestire appunto il fil di ruota. Ecco, l'altro giorno mi avevate visto mettere le ritenute della randa, vedete? Ho attaccato lì la ritenuta con il moschettone che va alla galloccia e torna indietro fino ad attaccare sulla galloccia qua dietro. Ci vorrebbe un winch che in più che non abbiamo, e allora cosa facciamo noi? La tiriamo fuori, la mettiamo bella in tensione, poi usiamo la scotta randa e la tiriamo in modo tale che il boma sia assolutamente fisso. E vedete che funziona alla grandissima, semplice ma efficace. Sempre mercoledì verso mezzogiorno ci siamo fatti da poco un piatto di pasta nella pentola a pressione. Se non l'avete visto e non sapete come si fa, andate a vedere il mio video, lo cercate nel nostro canale. Poi magari ve lo mettiamo qua sopra scritto qui in alto nell'angolino. Cliccate e godete, perché in navigazione quando non si può avere una pentola di acqua bollente, che è pericoloso, specialmente se c'è un po' di mare, la pentola a pressione è un ottimo strumento. Già che siamo ai messaggi di servizio, un buon capitano, questo l'ho imparato durante l'ARC, deve sempre chiedere, me lo diceva anche il grande dottor Vecchietti quando ci ha fatto il corso, un bravo capitano deve chiedere al suo equipaggio se ha fatto pipì, se ha fatto la cacca, se è tutto regolare, se ha mangiato e soprattutto deve vederli bere. Quindi io e Ale da quest'anno ci siamo presi queste borracce, non sono termiche, sono normalissime borracce di plastica che teniamo in frigo e dobbiamo berne almeno 2-3 al giorno, perché altrimenti tra il vento, il sole e il caldo rischiamo sempre di disidratarci, quindi è facile che si vada in bagno e di trovare la pipì scura, quindi non va assolutamente bene. Torniamo alla nostra navigazione. Il mare si è calmato ulteriormente, adesso direi che stimo 1 metro e 2 di onda e neanche così tanto spesso, è un po' confusa ma va bene. Vento stimato sempre intorno ai 12-13 nodi probabilmente, forse qualcosa di più ogni tanto. Stiamo navigando fra i 6 e 5 e 7 e 1 da quello che posso vedere. Stanotte il vento dovrebbe aumentare un pochino, non tantissimo, dovrebbe fare 15-17 al massimo, proprio massimo, e il mare probabilmente sarà leggermente più mosso, ma nulla di particolare, quindi dovremmo avere comunque una buona notte. Domani mattina ancora uguale e poi dalle 2 comincia ad arrivare un po' di mare e subito dopo un po' di vento dalle 16 alle 7 e incrementare nella notte fino a 20 nodi con raffiche un po' più alte. Oggi è arrivato un commento di una velista, che è arrivata in Australia questa velista, la biosicurezza a bordo gli ha trovato 2 formiche, 2 che camminavano su una paratia e hanno cominciato a rovistare dappertutto della barca per cercare di trovare il nido, che poi non hanno trovato. Ed erano 2 formiche, qua abbiamo chiamate sugar ant, perché sono le formichine che vanno dove c'è la canna da zucchero, perché qua c'è tutto zucchero, alle Figi c'è tutto zucchero da canna, e può capitare di trovare delle formichine minuscole nell'imballaggio esterno. Insomma, queste formiche le hanno messe dentro una soluzione, non so di che cosa, dentro un barattolino e le hanno spedite in laboratorio ad analizzare. Ma dove siamo arrivati?
Ma veramente, ma dove siamo arrivati? Incredibile. E quindi, tornando a noi, la barca deve essere perfetta, perché a sta signora sono rimasti a bordo 3 ore per cercare il nido e gli è costato $800, perché la biosicurezza si paga ogni 15 minuti circa $150 se non sbaglio. Quindi gli è costato una follia per 2 formichine di merda. Va bene, faremo di nuovo un aggiornamento più tardi. Ma che bello dietro di me il tramonto, spettacolare. Sì, ma che colori che c'ha sto tramonto, pazzesco, bellissimo. Bello. Va bene, ci vediamo domani mattina all'alba. Ciao ragazzi. Aggiornamento delle 10, 10 e mezza, qualcosa del genere. Adesso ho evitato 2 groppi, sono passato in mezzo, quindi ho dovuto orzare un po' per andare in mezzo. Vedete, sono nel cielo azzurro, mentre è brutto a destra e brutto a sinistra. È aumentato anche un po' il vento, meno male che il mare è sceso di nuovo. Andiamo forte, Y cammina, guardate qua, cammina forte. Ale giù che non sta tanto bene, e quindi la lasciamo tranquilla. Adesso passiamo un po' questo groppo e poggeremo un po', perché siamo leggermente fuori rotta, noi dobbiamo andare qua, 20 gradi a destra. Oggi è giovedì mattina, mancano 2 giorni, cioè arriviamo e il brutto sarà stanotte. Speriamo non sia troppo brutto. Io mi sono già messo gli stivali. Mi piacciono i miei stivali da muratore, comodissimi. Qua le nuvole ci sono, nuvole nere che non presagiscono nulla di bello. Ecco, questa è una roba che non mi piace proprio. Non mi piace proprio. La mia strategia adesso è di... Vabbè, non posso fare niente, anche se sul radar non vedo nulla, non capisco perché. Però è bello nero. E comunque di andare avanti, appena vedo che aumenta il vento chiudo il Genoa e poggio. Visto che la randa che è con la ritenuta, seguo il vento finché non esco dal groppo. Stasera sarà una notte lunga notte. Verso mezzanotte dovrebbe esserci il picco del mare. Adesso abbiamo circa 2 metri, dovrà arrivare a 2,4. Speriamo che le onde non si riavvicinino troppo, perché è quello che fa diventare scomodo e difficile da manovrare. Finché è così siamo veloci, stiamo facendo quasi 8 nodi, se riusciamo ad andare su e giù molto bene, non ci dà molto fastidio. Il vento è aumentato, adesso valuto tra i 18 e i 20 nodi, anche perché la barca, vuol dire, c'ha una mano a randa e un pezzettino di fiocco, stiamo facendo 8 nodi e siamo a poco più del traverso. Esatto, siamo a poco più del traverso, quindi va bene, farò un aggiornamento dopo se riesco. Mi sono appena svegliato, oggi ho dormito lì nel lettino, nel poltroncino, un po' corta per me, ma ero talmente stanco. Penso che Ale stia ancora dormendo. Sì, eccola là che sta dormendo ancora. Andiamo fuori a vedere, va? E adesso è anche più calmo di stanotte. Le onde ci sono, alla faccia se ci sono. Ma che montagne d'acqua, incredibile. Incredibile davvero. Wow! E vuoi tu che se ne frega e viaggia intorno ai 7 nodi e mezzo. Abbiamo 2 mani alla randa e un pezzettino di Genoa piccolo piccolo, sono più di 20 nodi sicuramente. Vado dentro che va freddo.
altissimo. Guardate come andiamo giù. Sono oltre 2 metri di onda. Sono oltre 2 metri di onda. Bello, bello. Quando il mare è così e si riesce a navigare è fantastico. È veramente fantastico. Incredibile la massa d'acqua che c'è. Vabbè, non parliamo di queste cose filosofiche, che ogni tanto mi soffermo a pensare a tutta l'acqua che c'è sul nostro fantastico pianeta. Allora, è stata una notte difficile, abbiamo avuto un mare dell'accidente a un certo punto, e poi è arrivato un temporale che ha rinforzato il vento tantissimo e non volevo passarci in mezzo, quindi ho chiuso il Genoa, ho orzato molto, quasi a fermare la barca, in modo tale che la randa portasse appena facevamo 2-3 nodi, e il temporale è passato e poi noi siamo ripartiti, però a quel punto c'erano 22, probabilmente 25 nodi fissi e ho lasciato soltanto randa, e facciamo solo con la randa più o meno al traverso, un po' più del traverso, facevamo già 6 nodi e mezzo, e aveva un randa con una mano di Terzaroli che era leggermente troppo, però la barca andava bene, era equilibrata, sapete, quando il timone è al centro non ci sono problemi. Abbiamo aperto veramente un fazzoletto di Genoa a prua e la barca faceva di nuovo 7 nodi e mezzo. Ho messo, come facciamo solitamente, l'allarme radar, poi abbiamo la IS, e quindi me ne sono andato giù, ho dormito inquadrato sul divanetto quello piccolino, un po' rannicchiato, ma ragazzi sono svenuto, ragazzi, sono veramente svenuto. Ale poverina stava un po' meglio, ma anche lei ha fatto il suo, alla fine comunque, perché è pudente quella donna, e quindi va bene così anche da questo punto di vista. Stamattina quando ci siamo alzati erano le 5, sono venuto a controllare, quindi ho dormito probabilmente almeno 2-3 ore di seguito senza che me ne accorgessi. La barca stava andando ancora tranquillamente, non c'erano stati allarmi, se no l'avrei sentito, perché l'allarme è molto molto forte, quello del radar, e è andato bene così, meno male, perché almeno sono riuscito a riposare. Ho controllato un pochino, sono ritornato in branda alle 6:30, poi mi sono risvegliato di nuovo e vabbè, poi da lì è iniziata la giornata. Ho fatto lo short su YouTube. Guardate che bel tramonto stasera, venerdì sera. Randa con 2 mani, non l'abbiamo più tolta, e Genoa stiamo comunque andando belli spediti. Abbiamo tolto la seconda mano alla randa. Eccoci a sabato mattina, l'ultimo giorno di navigazione. Come vedete il tempo è meraviglioso, c'è un sole fantastico che ci ha accolto in Nuova Caledonia. Siamo a vela e motore perché così arriviamo un po' presto, stiamo spingendo un pochino perché il vento è calato decisamente, e facciamo motovela, come dice Ale. Ale si è svegliata, finalmente un pochino sta meglio. Domani dovrebbe arrivare brutto tempo e siamo un po' preoccupati per dove dare ancora, perché il problema di questi posti sono anche le scartoffie. Allora, quando arrivi devi fare subito la biosicurezza, perché non si sa mai che tu abbia a bordo chissà che cosa, quale formaggio terribile tu possa avere a bordo. Quindi la biosicurezza ti sequestra tutto quello che può sequestrarti. E il giorno dopo, quando arriveremo di domenica, faremo la biosicurezza. Il giorno dopo bisogna andare a fare l'immigrazione all'ufficio del Marina di Port Moselle, che è il Marina quello che c'è lì, oppure negli uffici dell'immigrazione, e poi andare a fare la custom, cioè la dogana, agli uffici della dogana che sono nel porto principale dove arrivano anche le navi, che è un po' lontano. Il problema di domenica è che arriva brutto tempo, ma brutto, arriva una brutta perturbazione, quindi domenica mattina pioverà come Dio la manda, ma non sarà forte il vento. Il pomeriggio andranno raffiche a 35 nodi.
e il problema è lì che è un porto con un sacco di boe, un sacco di barche ancorate che stanno una vita, come in tutti i posti francesi c'è un sacco di barche che stanno fisse per sempre ed è molto molto affollato. In questi giorni che c'è stato mare molto grosso, abbiamo avuto 2,5 metri e anche qualcosina di più, il CPT faceva ogni mattina, io non potevo perché ero drogata, schiantata nel letto, il CPT ogni mattina faceva il giro della coperta per recuperare e buttare i cadaveri dei pesci volanti che si schiantavano a bordo, e alcuni anche di dimensioni notevoli, tipo 30 centimetri, qualcosa del genere, i pesci volanti, che animali sfigati, poverini. Uno di questi pesci volanti si è schiantato qua, guardate, qua, vedete? Con l'età sono diventata più sensibile al mal di mare, insomma c'erano condizioni veramente un po' particolari. Non ero così quando ero più giovane e mi dispiace un po', però cosa devo fare? Allora, sentite anche un pochino il rombo del motore in sottofondo, stiamo navigando con un pochino di giri di motore anche perché vogliamo arrivare alla pass il più presto possibile, con la luce sicuramente, perché quella pass lì è un po' bastarda, ci sono queste onde di marea che possono essere abbastanza importanti e di notte quasi nessuno la fa a meno che non ci sia calma di vento. Dobbiamo arrivare il più presto possibile, però siamo veloci anche senza motore, ma qualche girino di motore va bene, vero CPT? Qualche giro di motore ci fa arrivare 2 ore prima, che non è poco. No ragazzi, anche perché abbiamo chiesto il permesso di poterci ancorare. Mi hanno risposto per caso, ma alla prima baia che c'è dopo la Havana Passage, anche se non abbiamo fatto le pratiche, abbiamo chiesto alla dogana e all'immigrazione, alla polizia, a tutti. Quindi non hanno risposto, CPT? non me l'aspetto la risposta. Non ce l'aspetto. l'aspettiamo. Lunedì la risposta. Vabbè, quindi vogliamo arrivare il prima possibile alla pass, per arrivare il prima possibile eventualmente a dare ancora a Numea, se questi non ci rispondono. Vabbè. Allora ragazzi, abbiamo una grande novità. Ci ha risposto le autorità francesi. Vedi che eravamo malfidi noi. Ci hanno risposto le autorità francesi, dicevo, e ci hanno dato il permesso di dare ancora nella baia, quella subito dopo la pass di Havana, per passare la notte. Abbiamo detto la verità, che eravamo stanchi e che avevamo bisogno di riposare prima di fare tutte le nostre procedure di ingresso ufficiale, e sono stati molto carini, ci hanno risposto, ci hanno dato l'ok, gli manderemo tutti i documenti e faremo tutte le pratiche di ingresso poi lunedì, e siamo molto contenti, vero CPT? Sì. Adesso il CPT sta mandando la copia dei passaporti, delle informazioni della barca e tutto quanto, così loro sono contenti anche di avere tutto in anticipo. Gli diremo che andremo a Port Moselle a fare biosecurity e saremo molto sinceri, perché con queste persone e con le autorità bisogna essere sinceri, sempre. Raramente hai problemi con le autorità se sei sincero e se sei una persona educata, ecco, rispetti i regolamenti e fai le cose per benino. Quindi siamo molto più tranquilli adesso, che magari riusciamo a dare ancora in una baia un pochino più tranquilla, invece di quel casino che c'è a Numea, che arriviamo di notte alle 9 senza vedere niente, capire nulla, e va bene così, siamo contenti. Ottima notizia ragazzi, ottima notizia. A dopo. Ecco Ale alla ricerca della bandiera. Allora, la quarantena l'ho trovata, eccola qua. Ostia, bella grande. Li rendiamo fieri. Saranno tutte, non abbiamo quella piccolina perché si è stracciata tutta. Li rendiamo fieri con la bandiera così. Forse È il momento del cambio della bandiera. Eccoci nella pass, si chiama Havana Passage della Nuova Caledonia. Siamo arrivati. Contenta Ale?
e abbiamo avuto un permesso speciale per fermarci per passare la notte in un ancoraggio qua, perché altrimenti avremmo dovuto fare 40 miglia, arrivare la notte e dare ancora in un posto che sì conosciamo ma è molto anche affollato, e quindi vi facciamo vedere poi dove diamo ancora. Vabbè, lo faccio vedere anche subito qua sulla cartina. Praticamente questo si chiama Port Boisé, penso daremo ancora qui così. Vai! Ed eccoci ancoracci a Port Boisé. Bel posto, peccato bisogna dare ancora in 20 metri, quindi non ci si può avvicinare troppo perché sotto è tutto corallo e roccia e l'ancora non ha preso, non prendeva. E quindi abbiamo visto sui 19-20 metri l'ancora prende tutta sabbia. Quindi siamo un pochino lontani da terra, ma stasera non dovrebbe fare tanto brutto, dovrebbe essere abbastanza tranquillo. Il vento dovrebbe essere da est, che è quella direzione qui. Qui dietro non si poteva mettere perché è tutto corallo. Vabbè, tanto rispetto alla navigazione sarà sempre molto più comodo. Ormai dovrebbe piovere e quindi da qua usciremo, andiamo a destra per continuare ad andare a Numea. Siamo arrivati ragazzi, siamo arrivati. È stata una navigazione veloce, adesso faccio un po' di conti, mi sembra stata molto veloce. Stiamo entrando nel marina, volevo far vedere normalmente i cadaveri di barche che ci sono nei porti, nelle zone francesi, che è una roba pazzesca. Farvi capire l'importanza di avere Starlink a bordo, che ci fa vedere esattamente quindi dove siamo in base alla cupola. Ma questa è un'altra storia E ve la raccontiamo nel prossimo video. Siamo in Australia.